Dio della misericordia e del perdono abbi compassione di me tu sei l'acqua viva che santifica e perfeziona riempimi di te fortifica le mie debolezze con la tua grazia trasforma con il tuo potere io non posso essere perfetto senza il tuo aiuto tu non puoi perfezionarmi senza la mia volontà non per mancanza di potere ma per eccesso di misericordia mio dio ti do la mia volontà perché tu mi perfezioni che ciò avvenga in questo momento signore distruggi la mia cattiveria riempimi di te qui ed ora dio e mio signore amen amen amen